Eccolo, eccolo. Vieni da quella portata. Ma il centro, ma il centro. Ecco. Dritto, dritto. Eddito, aggirla. A caccio il piede dito, aggirla. A caccio il piede sinistro. A caccio il piede sinistro. A caccio il piede sinistro. Vai in monta, vai in monta. Vai in monta. Pienilo, pienilo, pienilo. Vai, dritto, dritto. Vai, dritto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.